A Napoli si celebra l'unione civile di Alessandro Cecchi Paone e Simone Antolini. La cerimonia è affollata di amici, attivisti e media, svolta al maschio angioino con testimoni come l'ex moglie di Paone e la cugina di Antolini. Entrambi gli sposi arrivano insieme, vestiti in toni di blu. Paone indossa un classico Tasmania mentre Antolini opta per un frac imbroccato di seta. Cecchi Paone spiega la scelta di Napoli per il matrimonio, sottolineando la sua storia personale con la città e la sua inclusività. L'invito a sposarsi a Napoli è arrivato durante il Gay Pride, una città che Paone descrive come riconoscitrice di ogni tipo di amore e famiglia. I due hanno una figlia di 5 anni che intendono tutelare ulteriormente con il matrimonio, nonostante le limitazioni legali sull'adozione in Italia. Paone sottolinea la necessità di matrimonio egualitario e adozione per gay e single.